Puzzo io. Si, si, puzzi te. Puzzo io. Facciamo a prendere Silvestro un secondo. Puzzo io, eh. Fa sentire? Puzzi te di brutto. Eh, ma, bro. Silvestro. E' nel bicchiere, Silvestro. Dai. Acqua naturala. Facci vedere. Eh? Facci vedere. Oh, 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 oh. Vincenzo, cos'è? Non sto scherzato, facci vedere. Eh, qua. Silvestro, subito. È per te la che ho preso, hai visto? C'è questo? Eh, sei te. Gatto Silvestro. Silvestro. Tra l'altro, che vuoi? Ma l'avevo preso per te, eh? Bianco e nero, eh. Silvestro, che mamma Silvestro, stai malissimo. ubriaco marcio, eh, Silvestro. No, no, no. Perché ha aumentato la luce? Eh, infatti. Cioè, non è una gag. Wow. Hai visto? Sei in mezzo alle troppe di Chicago, qua. Guarda. Con questa... È per la pelliccia, questa? Oi, non devi citartare in voi. Cioè, per per caso, ti ho mai dato un permesso? Evita, grazie. È che io so. Ma perché? Silvestro! Yeah! Peccato la giornata sbagliata, perché siamo ubriaco marci, siamo due artisti, oggi. Davvero? Oggi siamo due artisti, siamo qui. Crazy. Oi, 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 Silvia. Io, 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 non ho mai alzato le mani nessuno, Silvestro. Oh, giuro che acqua! Non sto scherzando, non sto scherzando. Se senti puzza, se senti puzza di colpa di... No, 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 no. Eh. Oh, dammi il cembro. No, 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 non puoi, oi. Ti ha fatto il cembro? Sì. Io. Se vedi che sei di Napoli, basti due secondi per rubarmi una roba, eh. Hai tempo a 5 minuti per darla? Ma se vedi che c'è un altro mondo, eh. Sì, no, è proprio... È Crustle, è Crustle. È Crustle. È Crustle, tipo. Adesso devi accogliare per bene Ass, ok? Sì. Come vuole lui. E allora... Ha subito molte sumache, lo sai? Eh? Come sumache? Eh, senti qua dietro, che stai guardando. Non credo. Ciao, bro. Popolo e popoli del rosso, è arrivato quel fo... Momento. Accogliamo, sul laterale destro, uno dei rapper, uno dei cantautori, una delle persone più stilose mai accolte in questa live. Astro... La musica! Ma è già in grado, ma la musica! La musica! La musica! Ma come fa, Alexi? Placido Domino. No, ti scontate, no. No, ti scontate, no. No, ti scontate, no. No, tu sei... No, raga, tu guarda... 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 La gente qua non ne capisce niente. Ciao, raga. Comunque, vieni, vieni, vieni. Ah, ciao! Ciao, ragazzi! Che bello, brother. Eh, fu bello, vieni un attimo. Ah, non... Non... Non puoi sentire Astro, bro. Occhio. Eh... Ah! Posso vedere questo? È bello questo, eh? È fuibili, vieni. Ah! Il mio fratello Astro, ragazzi, si spawn di qua, raga, raga. È bello questo. Ma che... I soldi di Twitch? Guarda qua. Eh, sì, no, ma è la... Ancora l'etichetta profonda. Guarda il prezzo, però, perché è importante, eh. Comunque, c'è. No, no. Cos'è sta roba, io? No. No, no. È un altro brand. Pronto, bro. È il personal brand nostro. È un nostro brand. Senti che rumore fa, Fred? No, per quello, perché? Perché ce l'hai stemoscio nella mia collana. No, non ti scherzi. Che scena. E c'è un file of insecurity in a club. Comunque, è una foto incredibile, questo. Cioè, fate questo screen, gentilmente, ragazzi, per favore. Cioè, questo è il momento più basso della tua carriera. Tu te li sei reso contora. In realtà, è il momento più alto della mia carriera. Ok, allora, ti spiego un attimino, allora. Noi, io sono Fube. E ho c***o, ho sbagliato, porca. Siamo col Fube, vedi che si va a te capelli rossi. Che su è, porca. Comunque, posso dire che il Fube è più stiloso di te, bro. No, io Astro, non so se è l'occhiare. Non ho mai, non so se è uno, due, tre, quattro, se c'è qualcuno dietro che ci guarda. Facts. Non ho mai usato le mani di un artista, io, perviso. E mai rialzerò. Solo per questo, volevo dirvelo. Che grande, per questo, eh. Oggi mi hai chiamato Silvestro Waffo. E cosa voleva fare? Mi fa... Bro, ma perché so porti Yasmin Barbieri stasera? Sei un po', cos'è io? In questo giorno? Raga, comunque non fidatevi di Silvestro. Se lo beccate per strada, in giro per Milano, non fidatevi di Silvestro. Che ha fatto? Non so, Fube, se io non tu vuoi cantare Rockstar sei pronto, vai. E spero è bassa, sarà pericola. Ma quando è che si è fatto i capelli rossi? Eh, ieri. Ieri, bro. Io sono un c***o, diciamo, a meno ieri. Ce ne avevo molti di meno. Ok, ok. Allora, è uscito il disco, altro! Ma come fa Alexi? Per i miei fratelli, vorrei fare un regalino. Il post con la maglia, no. Aspetta, sono stato acquistato, tipo. Aspetta, alzati, rosso. Aspetta. Sì, si deve fare come bene, grazie mille. Grazie mille. Grazie mille. Grazie mille. Aspetta, la proponiamo al posto. Sì. Bro, a parte gli scherzi, fuori c'è un contratto per te, bro. C'è un altro regalo. No, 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 no. Raga, lo dico davanti a voi, raga. Ma fa Alexi! Io ho portato il regalo, però lo devi aprire quando ce ne andiamo da qua, fra. Sì? Ci tengo a vedere la reazione. Facciamo una cosa, potete uscirlo premora? No, fratelli. No, dopo. Dopo. L'hai sentita pata negra, te? Non può essere. Quella di YouTube? Pataki? No. Non l'ho mai sentito. Pataki? Non l'hai sentita, tipo sulla trap shop. Aspetta, pata? Pataki? No, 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 no. C'è i pata, eh? No, no, si è una pata negra. C'è un prosciutto? Sono nel club con una scema, la porto al ristorante, mangio solo pata negra. Una so chiappa, Valera Frigante. No, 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 no. No. Però io rispetto lo stile del fube, ma non ho ancora sentito le tracce. Io l'ho sentito. Oh, metti, metti. Te la faccio sentire. Però Crazy e Accusa ti hanno fatto qua. Cosso con gli occhiali sembri mal Joglio, bro. Ma infatti è un po' caldo per togliere le stelle. Joglio e Crazy, chi è che ha scritto sta roba? Eh, no, c'è Astro. Patanica e Miami. Sono nel club con una scema, la porto al ristorante, mangio solo pata. No, no, no. Aspetta che arrivate una donazione. Come no? Aspettate. No, non posso. C'è il problema. Alza le mani, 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 alza le mani. Si farà in modo di portare Simba in live dal russo. Io sono stato picchiato l'ultima volta, non da Simba. L'altro giorno, arriva da me Astro e Silvestro e mi affrono... No, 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 no. Posso finire? Cioè nel senso, mi avete proposto un... No, perché sembra farmi intendibile. Mi avete proposto una roba da fare assieme, ok? Ti va di fare un pezzo? Brinché ti ho detto, c'è un contratto di là. Per te il fume. Vogliamo parlarne? Sì, parliamo, vai. Voi parlate per voi. Sì, racconta di tutto. Contratto discografico in cast. Cast? Sì, cast. 360 gradi. 360, bro. Cioè, Big Freedom, far per entrare, no? No, no, bro. Royalties, 100% nostre. L'avevo capito male. Soldi dei live, 100% nostri. Vostri? ADV, cose che fai fuori, soldi tutti nostri. Però poi ti diamo il chain. Ma il budget? Oye, me la spaki, c'è un chain. Si manchiti il budget, dobbiamo rientrarci. Il chain, il chain. Il chain, il chain. Il chain, il chain, il chain. Dipende quanto valiamo. Ah, bro, questo è il chain. Non fare domande. Anche 20k ci rientriamo, bro. Ci ripaghiamo alla... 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 No, tanto per capire. Rosso, benvenuto. Grazie. Paga W, W nella chat. Mi fratello rosso che ha firmato. Anche le sub, arrivano a noi. Ah, bro. Non mi sa. Vai, bro. TikTok, tutto, bro. Hai firmato. Per una chain, grazie. Alla, bro. Se ti va male con la musica e vai a lavorare dopo... Guadagni di più. I soldi sono nostri. Ah, ok. Vabbè. Il stipendio nostro, bro. Comunque, arrivando a me, mi fanno una proposta. C'è un meglio Astro. Me l'ha fatta più, scuola Silvestro rispetto ad Astro. E viene Silvestro da me e mi fa. Poi sempre fare un gioco dove truffiamo la gente letteralmente. Dove adesso noi chiamiamo le persone, una alla volta. Sì, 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 sì. Andremo su Temo, acquisteremo delle borse fitte su Temo e fingeremo... Ah, raga, era questo. Nemmeno tu, Fubbe, c'è l'orologio? Eh, no. Non potete fare i rapper senza l'orologio? Non potete fare i rapper senza l'orologio. No, posso dire dove l'ho messo l'orologio? Silvestro. No, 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 no. Non ho messo l'orologio, Silvestro. Fra, fra. No, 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 no. Oh, mi hanno chiesto dove è il mio orologio. Solo io e Silve ce l'abbiamo questo, raga. Questo è uno dei marpi game visi. Raga, ma non ce l'avete? Boss down. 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 Adesso facciamo un piccolo gioco, ok? Chi c'è? Chiamiamola una persona alla volta. Inizia Silvestro, ok? Ma tu non capisci ma... Silvestro. Silvestro, per favore, secondo me è colpa di... Non ci stai dentro, Silvestro. Troppo acqua. Un uomo o una donna? E tu devi dire che gli facciamo un regalo. Però andiamo a vedere su Temo cosa c'è, un secondo. Bro, ti serve un Richard Millie, secondo me. C'è, secondo me c'è. Richard. Allora, facciamoci gli orologi, fra. Però perché c'era? 30 euro. Bene, questo. No, vai quello con le pietre. 9 euro. Ok, 29 euro. Secondo me era che è pure originale questa, ha fatto bene. Oh, fra. Ti posso dire una cosa, fra. Sì, ok. Mo, bro, sto uscendo da casa della mia ragazza, fra. Cioè, se ti chiamai fratello, ti prego, fra. Ti prego. Se ti chiamai fratello di chi ero con te, ti prego, fra. Cioè, mi stanno cercando per tutta Milano adesso. Ti prego, fra. I just, I just, I just, I just, I just, I just got to beg you, frati. Prego. Frati, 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 prego, frati, prego. Ti scongiuro, bro. Perché, perché ho dato il numero per dirti, bro. Cioè, fra, perché lei pensa che, perché stasera suono a The Club. Quindi pensa che io vado a fare le cose, capito? Quindi ho detto, no, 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 non è vero. Io sto col mio amico, capito? Rosso, però me l'hai invitato a tu. Tu sei a Milano, non sei a Napoli, tu sei a Milano. Ti giuro che è colpa tua, questa volta vengo da solo. Milano, Milano, Milano. Ciao, ciao. Vabbè, ciao, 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 ciao. Poi ti chiamo, poi ti chiamo. Ma chi ti chiede? Ma raga, posso chiedervi io scusa per Silvastro? No, guarda, fai chiesto, Silvastro. Aspetta, aspetta. Non sei festo. Questo, questo, orologio al quarzo, però mi sa che è quello originale. Questo è suel. Questo qua è orologio Napoli. Oro blu, capito? Poi è scritto lì. Chat, che cosa dite? Chat, chat. Questo è il mio preferito, sincero. Sì, è quello che spaventa. Prova a far così, che me lo immagino. Prova a far così, bro. Yeah. Ce l'hai, bro. Tu sei fidanzato, da quanto? Sì, mi piace anche te. Fra, fra... Oh, sicuro. No, no. Io torno quando finite, raga. No, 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 torno qua. No, fate, non lo fate. Mi sei fidanzato, giusto? Sì. Da quanto tempo? Io non ci credo che ti ha lasciato lo spazio di falla, ma l'ha fatto davvero. Io da poco. Non è vero, chat, chat, non è vero. Comunque... Letto matrimoniale, ma non sono... Ma, tu puoi fare... Sì, sì, no, ce l'ha, ce l'ha. Questa è carica, bro. Letto matrimoniale, ma non sono sposato. Ogni volta che ti tocca... Oh, no, no, non ti smetto. Non ti... Siete mai un caso che ti blocca, bro. La testa è stato. Letto matrimoniale, ma non sono sposato. Vengo con una canna lunga, come un carro armato. Ah, credi questo. Ogni volta che impazzisco divento un ratto, lei mi tocca il c***o, mi tocca a sti crab, come il ratto matto. Bro, non è un... Non c'è stato un incasso. Non c'è logica. Se vuoi ti guarda, te ne faccio un'altra. La faccio contro di te questa, ok? Austria è venuto qua, non mi ha chiesto nemmeno il perché. Gli ho detto, ma siamo in 73, no, erano in 2, vabbè. Bro, spostati un attimo indietro. Fai, spostati indietro. Ma perché? La c***o, la c***o, la c***o, il contratto è finito. Stai continuando a perdere a uno, bro. Stai speciando. Cosa facciamo oggi? Ciao ragazzi, siamo i Rosso, siamo i Fubbe, oggi benvenuti nella nostra live. So, beh, me lo faccio mi c***o, frate, mi dispiace. Mi dispiace, è colpa del tuo amico, però io non avevo mai fatto. Ciao, mi giuro, Fubbe, per me spaccavi più tesso. Rai, avevo un cappello per voi, se volete. Comunque voi, chat, siete bravi, siete bravi con i verbi. Voce del verbo? Spendere. Ho chiesto la chat, non ho chiesto. Raga, io, io, io. Raga, voce del verbo? Avere, io, tu, hai. Bro, vai ancora più in fondo per favore. Vai proprio lontano per favore. Fubbe, resta, fubbe. Oh, fubbe, vieni tu, fubbe. Fai la flexata definitiva. Comunque, comunque crede anche flexata, quindi ci fa. Fubbe ne sa, raga, fubbe ne sa. Fammi fare una canzone con rosso. Ma come fa? Alza le mani, alza le mani, se ti chiederesti di giro. Io pensavo di salire, invece sto scendendo. Perché non mi aspetti, che dentro gli specchi ci stiamo già sciogliendo. È un ascensore per l'inferno. È un ascensore per l'inferno. Dimmi che ne sarò, dimmi che ne sarò me. Come si rinferma. Grazie, ingresso a Gianluca, le salve. Gianluca! Vabbè, è meglio, raga, andiamo avanti noi, dai. Grazie! Eh, ormai il frutto è proprio pro. Grazie! No, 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 metti in mezzo, vi facciamo un pezzo di Fubbe e Silvestro. Fra io vi lascio spazio, vai. Vai. Metti un midi future. Fubbe e Silvestro. So tutto focus, lei mi tocca. Lei mi tocca il c***o, ma dopo lei non mi pompa. Lei non ha capito che sono... Io sono come Silvestro. Ah, la tipa mi ha toccato, il c***o io l'ho spanato, quella f***a l'ho leccato. Sono con Silvestro, baffo e astro. Viviamo su un mood, un mood catafratto. Fumiamo jungle, fruit, ogni volta faccio... Con Silvestro, baffo e sempre lo stesso. Questi c***o, i capelli. Spagata, spagata. Sì, i miei capelli. Sì, i miei capelli. Sono con il rosso più goloso di p***o. Tutti i miei fratelli. Sono tutti i miei fratelli. Vengo a fare uno shooting e non ci sono modelli. Non ho mai visto un modello, ma te lo giuro che l'altro giorno ero nel cesso. Modello Pidello. Io rito di brutto ma ti spacco. Se è un braccio insommato, ho se bascesi. Ha! O tu fa vera su, potrei assù. Uuuuh! Sui Giorginio, Ronaldinho, caccio flamenco in beat, brasiliano sono nero. Sì, va milio. Sì, va milio. Sì, va milio. Oh, applauso. No, no, fermo, lui abbaglia, bro, fermo, fermo. No, no, fermo, fermo. No, no, fermo. È tutti i miei fratelli. Non Ha spaccato, secondo te? Non si vede che il fumo è veramente un talento, sono contento di averlo nel roster della mia etichetta Cioè, abbiamo filmato un talento E sono contento pure di aver capito subito che il rosso è un... No, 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 sono serio, no, sono serio, mio fratello Non mi parte qualcosa No, no, adesso faccio la hit, però che ando solo io, che gentilmente Ma come è fa a a a Alexi Ma come è fa a a Alexi grazie a tutti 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 volevo fare il cantante non so fare le barre sex tape non faccio mixtape sono con il rosso più bello d'Italia dammi la maglietta che ti chiavo sono con il rosso più bello d'Italia con il rosso più bello d'Italia mixtape il ca... non mi tocca ma senti qui questo attacco mmmm it's gonna crazy, it's gonna mad si c'è il desmedic... I wanna suck your... do you know? you don't know baby you don't know I don't know baby mmmm non sono pazzo ma sono crazy Sono pazza e sono crazy Ma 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 Guardate il vostro idolo Io prima stava Stava spaccando Come era quella di prima Mi tocca Ma ne mi tocca il petto Ma non guardarmi quando muovo Scusate Scusate Abbiamo perso un cast Senti il brasiliano Così il brasiliano C'ho spaccato C'ho spaccato Non, ma dormo Le vengo in testa come un durag D'am, d'am Le vengo in testa come un durag D'am, d'am Vuoi fare beef D'am, ah, shit Senti, ok, da capo Le vengo in testa come un durag Le vengo in testa come un durag Cosa? Volevo fare beef Baffo Poi è sparito come Baffo Poi è sparito come Tupac Crazy Poi è sparito come Tupac Crazy Poi è sparito come chi? Poi ho sparito come chi? Poi ho sparito come chi? Damn, volevo fare beef L'ho fumato come weed L'ho fumato come weed Damn, l'ho fumato come weed Peccato che non fumo nemmeno Peccato che non fumo nemmeno Damn, peccato non fumo nemmeno Lei mi ha chiamato su whatsapp No, no whatsapp Instagram, don't call me Non mi chiamare più Never see me Non hai capito Non ti tocco C'ho le mutande con lo slip Le palle divise in due Sembro di sgaccia Mississime Do you know Do you know Do you know Do you know I'm gonna crazy You know I'm gonna No Oh burn Saresti il primo di stretta Se stessi un rapper del genere No, però lascia stare Non esiste Vai Fube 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 Queste Puppe Queste Puppe Cialette giganti Amanda Krupper Vai Fube La maglia di Prince Boateng La maglia di Ricky Kaka Oh ragazzi Security Security Non so fuori Ma come fa le xiii I gattini? Certo Elms puoi mettere una compilation di Gattini? Facciamo una unica in discoteca した e che farò marianella i mio mio come c'è bro perchè ha uscito il rosso tu conosci jbalding? no son serio I'm not stealing joking what? I'm not stealing joking I'm not joking do you know? of course of course no bro l'ha detto of course l'hai detto tu sei così tirato fuori fai sentire la hit tu non le sento ancora la sua pezza in che senso? non so forse ti ho rotto il bagno in che senso? che c'hai fatto? non mi capisco in tre secondi l'ero subito castellino ma questo spazio tu lo senti? è un freestyle non è mai finito l'ultima possibilità bro ma questo è l'ultima ho visto quella bionda in discoteca ho pensato a mia c***a che ciapa l'ha detto sembrava terror mega se hai girato invece c'ha la nasca la nasca oh e oh e oh che sembra al flupe cosa nasca oh e oh e oh non importa questa notte passa no non passa un c***o ma non faccio cilecca ho una soluzione parziale ma non è Rebecca questa tipa conta a collo mi porta al barzotto al c***o tondo come la carollo spunto margarita penso mamma non mi ama mentre palleggia con le palle come giberlana vincerò la gott il re restituto perché sopra di me il cielo è sempre più blur sono andato in break da un lavoro come un pazzo ho copiato gremba perché non so fare un c***o palo due pali e punto sempre la più cesta controllo il centrocampo come Nicolo Rovella ho visto quella bionda in discoteca ho pensato a c***a ma che ciapa che ciapa l'ha detto sembrava terror mega se hai girato invece c'ha la nasca la nasca oh e oh e oh va bene vabbè cobero che ufficializziamo il contratto frattico va fu buי dobbiamo chiamare il c***o però c'è l'altra io ho paura di chiamar il c***o inf Crisis io comunque prima di firmare qualsiasi contratto noi ci sentiamo prima col c***o devi andare fuori frattu esci esci non sto scherzando security frattu devi uscire adesso oIT br br bro chiamati il c***o non hai capito ci firmano li c***o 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 Sio, come sai? Bene, bene, bene Che fate? Bene, bene, ma la gente qua Mi sa che non vuole firmare il contratto Perché Rosso, esci! No, no Security! Ciao, ciao Brother Oh, Rosso, vai fuori Ciao, per favore Ciao Quello è il famoso Rosso? Eh, sì, non lo firmiamo Non lo firmiamo Non sono in condizione Cioè, non so Oh, non lo firmiamo Allora, Gali, facciamo Bro, bro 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 Ho una proposta Bro, abbiamo una nuova firma del FUB bro Ma è G Eh, oh No, noi non facciamo game design quasi bro No, noi non facciamo game design Ah, scusami Ah, sì, grazie frate Ti richiamo dopo bro Ti richiamo dopo Aspetta No, no, no Ti richiamo dopo fratello Ti richiamo dopo Bro, vedi che Oh, in ogni caso Ma no, volevo dirvi Oh, security No, oggi c'è il pezzo a mezzonotte Volevo ascoltare Volevo ascoltare dieci volte il pezzo di fila E mi dava dieci euro Chiamalo di nuovo È vero, eh Ragazzi Il pezzo di Gali Niente panico Oh, oggi c'è il pezzo di Gali Volevo ascoltare dieci volte Bro, bro Chiamalo a security intanto bro Security Per favore mi chiedo Va bene Ho capito Ascolti dieci volte il pezzo Mi dà dieci euro Va bene bro Va bene Vai fuori 10 euro te li diamo noi Basta che ascolti comunque Dieci volte Security Ti vuoi sempre portare fuori Astro e Silvestro Ah Bro Non l'ha capito Tipo non l'ha capito Che la sua security È nostra adesso Tu vieni qua Incredibile Ma tu Tu Bro, comunque l'invidia è brutta Incredibile Erano fratelli Erano amici Fino a mezz'ora fa Il bro mi ha lasciato Ha firmato E mi ha lasciato a casa Comunque il tipo Vicino al nostro CEO Fa gang sign No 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 Fai in serio Cosa ha fatto Ma lui non lo so Lascia stare Lascia stare Ma tu sei scemo Ma che è un segno Ma bro Entra gatti tu Dai che figlio di me Dai no Bro Non so scher C'è nce l'abbiamo C'è nce l'abbiamo Grazie Ciao Io sei nè Fino bro Quindi qua Ma ho capito Ma ciao Meno aura Meno aura Meno aura No no Ciao C'è nce l'abbiamo Prende il cia basco Se in sei Ascoltano il tuo album Hai vinto Guarda non te lo ascolto più Apri questo Adesso l'apri Noi ti lasciamo un regalo Eh ma io non te lo lascio Invece ma avete trattato Eh Ci hanno rubato tutto bro Questo è mio Grazie Ci hanno rubato tutto Ti lascio un regalo Perché comunque sono un ragazzo per bene Bro ho fatto un segno Per salutare Grazie Grazie Ragazzi Non avete il contratto Però ci vediamo C'è il regalo Ti hai capito Grazie Astro Bro ci fanno il pezzo Grazie Dai un regalo che c'è Ma come fa Dai io no Così non scherzo Ti fai vedere Bro oh Bro uno Tieni No bro Ma non è Ma ogni volta No bro mi sono rotto i c***i 3 ne ha presi Perché 3 chi c***o Virginia Bro non sto scherzando Ma rott Boh sincero me li porto a casa Boh sincero Guarda che servono Pro metti i c***i Metti i c***i La pelle dieci volte in più C'è scivoli di brutto Te lo metto nel c***o Non faccio Con Gale hai fatto così bro Che figura di c***o C'è ho fatto così Questo però è il mio segno Ma bro non sei un artista Non ti rispetta Lui ha detto però È rosso La collana vabbè ce l'hanno fatta ragazzi Ma è giusto Ti bisogna sapere rispettare Alla prossima Faccio